Di Antonio Tammaro avrei voluto essere migliore. Avrei voluto essere migliore, in qualche modo assente. Non sono riuscito a coprire gli scuri. La polvere sta sgretolando la selce del torrente. Ascolta, si avvicina con mano scarna e protesa una giovane morte. Il tamburo batte il suo tempo. Quante volte, quante, pizzicammo le corde al pianoforte per oltrepassare le sponde. Non si riesce a pulire l'inchiostro. Una sioma si arrende al cedimento, precipita il pedone nella casella vuota, lasciando un graffio, un bagliore, mentre scende la pioggia di aprile su questa macchia che non viene via.